che gli occhi di Zosimo, le stelle sono più si sono appiccate addosso. Quando capisce che il mistero del suo corpo sta vincendo pure stavolta sulla curiosità degli uomini, allarga le braccia, lo invita al suo fianco. Slaccia la stoffa che fascia il bacino e scopre due gambe perfettamente uguali a qualsiasi altra donna, tranne che nel colore della pelle, che è violaceo, come di un bimbo appena nato. A sognarsela di notte sarebbe un incubo. Zosimo tentenna, non sa chi diavolo sia, ma sente che lo attira una calamita. La forma del viso, o la cresta dei capelli, o la bocca da uccello rapace. Si fissano. Eva Ottogalli inizia una sfilza di parole che non si sa da quale alfabeto escano fuori. Azuzel, fructusque, malacarnibu, salos, semuar, memoires, victoria, chicocus, citibel. E le accompagna con una risata che assomiglia ai gorgheggi di un tacchino. Zosimo resta ancora più incantato. Con il passare dei minuti la voce di Eva diventa roca e le parole si fanno più lunghe. Maxinim, ventriloquis, capitulariale, cordulia netima, semibalandina, pardosa mentata, discoglossimana. Potamo biobundino, ridibondo marmorato, quadrimacolo azzongiato. Le mani si cercano, si sfiorano. Si accarezzano. Poi Eva afferra la testa di Zosimo e se la stringe al petto, la spinge verso il basso, muove il bacino e alza la schiena. Serra le ginocchia, grida scongiuri. Zosimo vorrebbe staccarsi, ma lei è peggio di un animale affamato. Si torce e si lamenta così tanto da costringere a focchiere, si accorre a spaventare.